Ancora questo vulcano E l'energia vulcano si resta No, inseriamo la cacca adesso No, si svolta, corre, via Piano Adesso sentiamo il momento di carca Vediamo quanto repeterà il quarto In questo momento, alla rivoluzione Lunga In partenza, subito Impulso l'arrivo! Vai! Dopo c'è sta alzaico! Spinta! Spinta! Siano! Essi, essi, essi! Vai, Mariele! Essi, essi, estoia, Barrett, uff! Vai! Basta, estoia! Barrett! Vigila, back! e data quadrato vai vai sta lì con le gambe caccello vai vai una prima attenzione signore e signori signore e signori attenzione voglio sentire uuuuuh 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 uuuuh uuuuh